Romina Power capelli cortissimi e frangetta, eccola come non l'avete mai vista Una versione di Romina Power inedita, capelli cortissimi Uno scatto di tanti anni fa, ma in cui la cantante si mostra con un look totalmente diverso da come siamo abituati a vederla Ecco la foto Lo scatto di Romina Power, capelli lunghi, biondi, che mettono in risalto la sua straordinaria bellezza E di certo così che siamo abituati a vedere l'amatissima cantante Romina Power, ex moide di Albano Carrisi Ma, pubblicata su Instagram da una fanpage della cantante, eccola in uno scatto di tanti anni fa Giovanissima e con i capelli molto corti, che quasi si fa fatica a riconoscerla Uno scatto che ha fatto il giro dei social, una bellezza cristallina anche con un look totalmente diverso La cantante 69enne, da tantissimi anni, si mostra con capelli lunghi che arrivano sino alla schiena Uno scatto che risale probabilmente agli inizi degli anni 70, prima del matrimonio con Albano Al tempo, Romina, seppur giovanissima, era già molto famosa Aveva già recitato in ben 14 pellicole e vinto il Festival Bar con il singolo Acqua di Mare Le parole di Albano su Romina Power Nella scorsa puntata del cantante mascherato, condotto da Millie Carlucci, il cantante Albano Carrisi è stato ospite in qualità di super investigatore Tutto è accaduto durante l'eliminazione del personaggio della giraffa Sotto quella maschera si nascondeva la lirica Katia Ricciarelli, come del resto ipotizzato dai giudici del programma Ma, tra il pubblico, era forte la convinzione che si trattasse di Romina Panler Interrogato su questo dubbio dalla conduttrice, Albano ha risposto, se c'è Romina Abbiamo cantato 30 anni insieme, ma una situazione del genere non l'ho mai vista E ancora Lo escluderei categoricamente Mo se è nata una nuova Romina in questi anni non lo so, ma lo escluderei totalmente anche perché un programma del genere lei non lo farebbe mai Non capitemi male, ma non avrebbe il coraggio di affrontare una situazione del genere Sono convinto di non sbagliarli Parole che hanno fatto storcere il naso ai fans della cantante Parole che hanno fatto storcere il nostro canale Grazie a tutti.